La Sicilia si prepara alla fase 2 con una fortissima preoccupazione che terrorizza Musumeci ed i siciliani. Dal 4 maggio sarà consentito spostarsi tra le regioni in virtù di comprovate esigenze lavorative, di salute, per tornare al proprio domicilio. E sono tantissimi i siciliani, molti dei quali studenti e lavoratori, che si stanno organizzando per il rientro. Hanno preso d'assalto le biglietterie online per acciuffare un posto e tornare a casa. Da un'indagine condotta dal quotidiano Il Mattino sono praticamente esauriti i posti sui treni e aerei che collegano le due regioni. Ed il presidente Musumeci è netto: nessun passo indietro, la Sicilia non riapre, gli accessi saranno limitati ancora per qualche settimana. Ho chiesto al ministro dei trasporti di mantenere inalterate le norme per l'accesso in Sicilia. Saranno i dati del contagio a suggerirci quando avviare una lenta e graduale riapertura dei collegamenti con il resto del paese. Se l'isola, grazie a Dio, è la regione meno contagiata delle altre, è per la limitazione degli arrivi dal nord e per la disciplina del popolo siciliano. È ancora viva nel paese la fuga da Milano, coi treni presi d'assalto pochi minuti dopo l'annuncio del lockdown da parte di Giuseppe Conte. Immagini che hanno messo a rischio la salute pubblica, visto che si usciva da una zona in piena epidemia. Ed ora il 4 maggio potrebbe verificarsi il bis. Treni, autobus e i pochi aerei nelle tratte verso il sud sono già stati presi di assalto e Trenitalia ha già raddoppiato i convogli. Il presidente della regione, a margine di un incontro in videocollegamento con la conferenza della regione e successivamente con i colleghi governatori di centrodestra, ha chiesto un dialogo con il governo, ma anche l'opportunità di una riflessione. Il decreto del Premier non convince nessuno, non c'è una sola categoria del mondo produttivo che abbia espresso pieno apprezzamento. Nessuno, conclude Musumeci, intende vanificare lo sforzo finora compiuto, soprattutto da noi in Sicilia. Bisogna però ridare respiro alle imprese nel rispetto della sicurezza. Su un tema restiamo fermi nell'isola: gli accessi saranno limitati ancora per qualche settimana.